Ciao a tutti amici di Matto Scacco, ben ritrovati. La partita che vi propongo quest'oggi è una partita davvero eccezionale, giocata parecchi anni fa da due colossi dello scacchismo internazionale. Stiamo parlando di Vladimir Kramnik, ex campione mondiale, lui russo, così come lo sfidante Alexander Morozevich che con i pezzi bianchi lo affronta all'interno del Memorial, se non sbaglio, Memorial Tal, giocata a Mosca parecchi anni fa. Lui bianco, Morozevich, per chi non lo conoscesse, lui è sicuramente considerato un grandissimo talento, un giocatore creativo che durante il corso degli anni ha cercato sempre di mettersi in evidenza proprio per questa sua creatività. Cercare di creare complicazioni dal nulla ed estrarre, come dire, un coniglio dal suo cilindro durante il corso delle partite. Vediamo subito com'è andata. D4 per il bianco, cavallo F6 per il nero, su C4 e 6 e a questo punto cavallo C3. Siamo nel pieno di una delle posizioni che potremmo considerare anche principali della nimzo-indiana, della slava, della catalana. Ancora non sappiamo bene come andrà l'apertura, però questa è una posizione sicuramente nota. Il nero risponde con un alfiere B4 e sappiamo che contro questo alfiere B4 siamo già in grado di codificare apertura nimzo-indiana, nella quale entrambi i giocatori vogliono un controllo della casa E4. Quindi in questo momento il bianco da parte sua decide di giocare donna C2, la cui idea è che in caso di cattura riprenderà di donna senza essere costretti appunto a rovinare la propria struttura pedonale. Il nero gioca a rocco corto, quindi a 3, dettaglio importante per tutti i giocatori della nimzo-indiana. Dovete sapere che le possibilità in cui darete volentieri il vostro alfiere per il cavallo del bianco, per il cavallo avversario, saranno soltanto quei momenti in cui lui da bianco perde un tempo con A3 e noi siamo disposti a dare il nostro alfiere. Dare il nostro alfiere significa dare la coppia degli alfieri e quindi da adesso in poi entrambi acquisiscono delle informazioni su come poter condurre il gioco. Donna per C3, chiaramente la mossa più spontanea, altrimenti non verrebbe giustificata in alcun modo la mossa di donna in C2. Torno una mossa indietro, è un dettaglio, è chiaro che se io da nero non voglio tornare indietro in E7 potrei giocare alfiere A5, però attenzione perché una banale ritirata compromette la partita per via di questa B4 seguita da C5. Tornando dunque alla partita, donna per C3, D5 per il nero, cavallo F3 e a questo punto la cattura in C4, alla cattura in C4 corrisponde una nuova ripresa di donna. Qual è l'idea del nero? Perché il nero vuole togliere un proprio pedone centrale, sicuramente vuole adescare, questo è il termine adatto, adescare la donna avversaria lì al centro della scacchiera, in particolar modo nella casa C4, perché contro questa donna si vogliono guadagnare dei tempi per lo sviluppo del nero. B6 sulla scacchiera, alfiere F4, che a prima vista diciamo che ritarda alfiere A6 proprio per questa possibile cattura in C7. C'è da dire che alfiere A6 è la mossa di Kramnik e la cattura in C7 è lì nell'aria. Tuttavia, se il bianco accettasse questo pedone, il problema è che adesso, tra virgolette, diventa subito caccia alla donna bianca. Il nero non accetta il cambio, il giocatore che ha materiale in meno vuole rifiutare i cambi, soprattutto mantenere le donne all'interno della scacchiera potrebbe essere importante e fondamentale. E allora qui il nero diciamo che si sposta, si potrebbe spostare quindi 5, lasciando la strada libera alla torre che lì in C8 attacca la donna bianca e una donna in D5 sempre pronta a saltare verso obiettivi della scacchiera, della posizione. Questo attacco in B2 potrebbe essere forte da considerare. Un'altra idea è che ci sarà un momento dato, ancora non sappiamo come andrà la partita, però si può intuire che rifiutato il cambio delle donne, prima o poi la casa D5 diventerà una casa libera dove il cavallo nero sarà pronto a saltare. Facciamo attenzione quando il nostro avversario ci offre dei pedoni, soprattutto in apertura, quando siamo in ritardo di sviluppo. Se avessi già arroccato
il mio re, se avessi già dato sicurezza al mio re, sarebbe tutt'altra situazione. Donna C2 per il bianco, cavallo D7, E4 conquista del centro, E4 e ovviamente punta quell'alfiere che lì al bordo della scacchiera è un po' spiazzato. Tuttavia il nero accetta, il bianco riprende e dopo C5 la posizione che abbiamo di fronte vuole che il bianco ha il controllo totale del centro, il nero non è d'accordo e lo vuole contrastare. Tuttavia, questa posizione del re bianco spiacevolmente ritrovato lì in F1 chiaramente potrebbe dare qualche problema. C5, mossa necessaria, vogliamo anche noi una presenza lì centrale appunto contro il pedone D4 e contro questo facile controllo da parte del bianco, e il bianco stesso continua con alfiere D6. Posiziono il mio pezzo leggero lì su una casa debole avversaria e quando lui si sposta con la torre, mossa necessaria, sarò già pronto a giocare 5 per creare il mio fortissimo avamposto. Se l'alfiere in D6 è molto forte su una casa debole difeso dal nostro pedone, anche il cavallo bianco, il cavallo nero lì su una casa bianca, potremmo considerarlo in avamposto perché nessun pedone bianco è più in grado di rimuoverlo. Ricordate qualche minuto fa dicevo che Morozevich è un giocatore creativo, spettacolare, è sempre piacevole vedere delle sue partite e qui lo conferma giocando in modo creativo con la spinta del pedone H4 che se da una parte sostiene il cavallo in G5 in coordinazione con la donna lì contro il re avversario, dall'altra potrebbe preparare questo percorso abbastanza forte. Pedone per D4 per il nero, il cavallo bianco salta in G5, minaccia di matto lì in H7 ed F5 cerca di scoraggiare e impedire proprio quell'attacco lì sul punto H7. Donna C4 per il bianco, Donna C8 proponiamo dei cambi. Questa mossa Donna C8 è furba perché vogliamo chiaramente alleggerire la posizione. Il bianco non può alleggerire la posizione e donna per C5 è senz'altro una mossa necessaria e dovuta. L'idea della donna qui potrebbe essere in alcuni casi puntare la posizione esposta del re del bianco. Donna 6 per lasciare spazio alla torre potrebbe essere una manovra da considerare comoda nel momento in cui il bianco non gioca in modo molto preciso. Prima avete visto delle frecce, queste frecce che adesso vi ripropongo, vediamo se riesco a riproporle. No, dovrei ricrearle. Comunque quelle frecce indicano senz'altro delle possibilità per i cavalli neri lì pronti a galoppare e saltare verso la metà scacchiera avversaria. Torre D1 sulla scacchiera, cavallo B3. E attenzione perché questo è già un momento critico e probabilmente, infatti avevo colorato quelle frecce, è molto importante per il bianco impedire un salto di cavallo in B3. Possiamo impedirlo con torre H3, però torre H3, che chiaramente è una mossa che riesce nell'obiettivo, in realtà poi crea un dispiacere perché dopo la spinta del pedone in H6 attacca un cavallo che non ha più case dove andare, perché la casa H3 sarà occupata e la casa F3 tapperà quella torre difensore del punto B3. Seppur strano, la mossa migliore è senz'altro donna D1, che vuole evitare appunto il salto lì in B3. La partita prosegue, torre D1, cavallo B3, donna D3 e a questo punto cavallo C1. Guardate che bella questa manovra di cavallo, posizionando il cavallo lì in C1 sulla prima traversa in una posizione molto particolare. Perché particolare? Perché solitamente i pezzi sulla prima traversa che stanno benissimo sono le torri, le donne e i cavalli proprio quasi mai, è come se il cavallo fosse tornato alla posizione iniziale, però dettaglio nella parte della scacchiera avversaria. Donna B5, donna C2, tempo contro una torre che non è difesa e torre per D5, nuovo asso nella manica da parte di Morozevich che è sempre pronto a creare delle complicazioni. Se il bianco sacrifica la torre, il nero potrebbe accettare, però guardate un po' che succede. Scacco re. Il re si nasconde all'angolo e come alcuni di noi conosciamo, questo tema dello scacco doppio crea un matto spettacolare che prende il nome di matto affocato. Sacrificio di donna con il cavallo che lì in F7 toglie spazio e intrappola il re avversario. Il sacrificio di torre
o meglio il sacrificio di qualità, perché gli do la torre per il cavallo, chissà, forse Kramnik l'aveva considerato, oppure in partita ha trovato questa splendida intermedia. Pedone A6, voglio allontanare la donna bianca dalla difesa di quella torre, e quando la donna cattura il pedone B6, scacco intermedio, il re si sposta, e la cattura del pedone con il pedone della torre diventa molto forte. È chiaro che potrei decidere di catturare con la donna, però la cattura del pedone con il pedone, guardate che bella, perché ha un'autostrada libera verso la promozione. Pedone G3, vogliamo creare delle vie di fuga per nascondere il nostro re, e a questo punto H6 allontaniamo quel cavallo, quindi F4. Il re del bianco dispiace vederlo lì all'angoletto chiuso senza molto spazio, e quindi il nero è già pronto per attaccarlo. Gioco dunque G4. Da bianco non posso permettermi di aprire la posizione, non posso permettermi dei cambi. Donna E4 per il nero, quindi Re G2. Re G2 difende, Re G2 libera la torre, Re G2 attacca il cavallo, Re G2 va bene. Cavallo D3 per il nero, e a questo punto Donna B3. Su Donna B3 il nero fa questa considerazione: ho la qualità in più, il mio avversario non ha un apparente controgioco, bene, gli propongo il cambio delle donne, voglio alleggerire la posizione. Donna B7 per Morozevich, e quindi Kramnik trova questa mossa che di per sé è molto bella. Sacrificio di cavallo, io sacrifico il cavallo, lui mi cattura, l'idea è entrare in attacco con la donna nera. Donna a scacco, re si sposta, scacco di nuovo, e a questo punto questo re è un po' in imbarazzo, perché o difende il cavallo via G2, e quindi sarebbe soggetto allo scacco di donna, il re dovrà spostarsi e il cavallo comunque sia andrà perso, in una posizione scomoda perché poi questa torre non sa più cosa fare. Oppure, come in partita, scelta pratica, tu mi dai scacco, ti sacrifico la torre. Scelta pratica, ma non è detto che sia stata la scelta più corretta. E6 per il nero, ultima freccia nell'arco di Morozevich, ultimo tentativo di complicare la posizione. Cosa potrebbe mai accadere? Io gioco E6, l'idea potrebbe essere giocare Don F7, però l'idea è che questo pedone è intoccabile, altrimenti la torre lì in A8 risulterà non difesa. Il pedone in E6 minaccia Don F7, e se un giocatore è superficiale, chiaramente qui dal nulla si potrebbero creare degli attacchi molto fastidiosi. Alfiere in E5 minaccerebbe matto, cavallo in E5 minaccia un salto in G6, e quindi comunque bisogna fare un po' di attenzione. Torre C8 di Kramnik dalla parte sua minaccia l'ingresso in C2, e alfiere C5 gioca nuovamente su questa idea. Le due torri, possiamo dire, sono in sovraccarico, hanno il compito ingrato di difendersi tra loro, e quindi non possono neanche lasciare l'ottava traversa. Donna C1, attacco questo alfiere, questa volta voglio catturarlo di donna, e B4 difende tutto. Donna scacco intermedia, il re si sposta lì all'angolo, e la donna in E2 attacca quel cavallo che in F3 non è più difeso. A questo punto il cavallo salta in D4, e nuovamente Morozevich dimostra di creare controgioco con estrema facilità, perché nel giro di qualche mossa potrei saltare con il cavallo in F5, e come sappiamo, se ti attacco G7 qualche complicazione, qualche margine di errore si può creare. Ma stiamo vedendo una partita dove il nero, non dimentichiamo, essere un campione del mondo. Quindi Kramnik gioca donna per G4 scacco, il re si sposta, donna per H4, da bianco mi gioco il tutto per tutto, perché voglio investire il mio controgioco proprio su questo salto in F5. E Kramnik adesso gioca due mosse molto belle. La prima è F3. È chiaro che questo è un pedone che potrei catturare di donna, però se lo catturo di donna significa che il nero potrebbe proseguire con il sacrificio della sua torre sul cavallo. Ho tolto il difensore del cavallo bianco lì al centro della scacchiera, poi lo catturo con la donna ed è finita. Oppure potrei catturarlo di cavallo, però a questo punto donna scacco intermedia è sufficiente per dire che poi la posizione del nero è assolutamente sotto controllo. L'ultima speranza di creare complicazioni è quel pedone che lì in E6 potrebbe creare qualche problema, e qui quella speranza non c'è più.
Dopo F3 scacco, re per F3 e adesso altra mossa eccezionale che potrebbe anche dare il titolo a questo video, una torre silenziosa si sacrifica in F8. Ed è molto strana questa mossa. È chiaro che alfiere per F8 diventa la mossa necessaria. E se il sacrificio non funziona, prendo matto. E allora qual è l'idea di Kramnik? Giocare torre scacco intermedio, il re si sposta e adesso la creazione del matto che prende il nome di elastico è nell'aria. Quindi ti do scacco di torre, poi di donna, adesso nuovamente di torre e qui Morozevich si arrende, altrimenti se avesse giocato re 2 seguirebbe semplicemente lo scacco in E1 di donna, il re si sposta, scacco di torre, re si sposta, scacco di donna, re si sposta e qui donna in G5 porterebbe al matto. È una chiusura spettacolare di questo re bianco ballerino lì al centro della scacchiera. Rivediamo rapidamente la partita, molto bella, partita storica tra Kramnik, o meglio Morozevich, che con il bianco affronta Vladimir Kramnik. Nimzo indiana con variante di alfiere B4, dunque alfiere per C3, un apparente e possibile sacrificio del pedone C7 che il bianco rifiuta per giocare in modo molto originale. Sacrifico la mia possibilità da bianco di arroccare corto perché voglio un controllo totale del centro, creando appunto questo controgioco. Pedone H4, il nero cattura il centro, cavallo G5 minaccia di matto, F5 neutralizza, quindi donna C4. Donna C4 per eliminare il pedone centrale e adesso il nero cerca da parte sua di migliorare i suoi pezzi. Cavallo C5, ricordiamo che doveva essere impedita da parte del bianco soprattutto per quel salto in B3 che, come abbiamo visto in partita, è molto forte perché questo cavallo zompetta, saltella all'interno della scacchiera creando scompiglio, creando una cattiva coordinazione dei pezzi bianchi. Sacrificio di qualità, donna C4 intermedia, recupero con il mio pedone e quel pedone è destinato a una possibile promozione. Tuttavia il margine di errore era alto perché il pedone nel momento in cui raggiunge la casa E6, così come in partita, scacco, catturo la torre, pedone 6, aumenta o comunque crea un margine di errore. Bisogna impedire l'ingresso di quella torre, alfiere C5 ci riesce, donna C1 minaccia l'alfiere, B4, donna C2 scacco. Il re si nasconde in G1 ma dopo donna I2 abbiamo visto questa splendida sequenza di mosse in cui Vladimir Kramnik sacrifica la sua torre, torre F8, alfiere per F8, torre scacco, re G2, donna G3, re F1 e dopo torre C1 arriva appunto l'abbandono. Spero che questa partita creativa, uno sguardo al passato, vi sia piaciuta. L'invito è sempre quello di seguire i social di Matto Scacco. Ciao a tutti e appuntamento al prossimo video.